Introduzione. Poiché il buon carattere sarà la cosa più pesante sulla bilancia del giorno del giudizio, è fondamentale che tutti i musulmani lo adottino. Ciò è stato confermato in un hadith trovato in Jami' at-Tirmidhi, numero 2003. Infatti, il santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, una volta confermò di essere stato inviato da Allah, l'Eccelso, per perfezionare il buon carattere. Ciò è confermato in un hadith trovato nell'Imam Bukhari, Adab al-Mufrad, numero 273. Anche se il santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, fu benedetto con innumerevoli virtù e favori, quello che Allah, l'Eccelso, completò direttamente fu il suo nobile carattere. Capitolo 68, Al-Kalam, versetto 4. E in effetti, sei di grande carattere morale. Un hadith che riassume il carattere benedetto del santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, si trova in Sunan Abu Dawud, numero 1342. Esso consiglia che il suo carattere era il Sacro Corano. Ciò significa che il santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, adottò tutte le buone caratteristiche menzionate nel Sacro Corano ed evitò tutte le caratteristiche malvagie menzionate in esso. Non c'era una buona qualità, ma agì su di essa nel modo più elevato possibile, e non c'è nessuna caratteristica malvagia che non abbia evitato al massimo. Il santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, adempì a tutti i comandamenti del Sacro Corano ed evitò tutti i suoi divieti. Pertanto, questo libro menzionerà direttamente le nobili caratteristiche del santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, in modo che i musulmani possano impegnarsi ad adottarle, poiché adottare il suo nobile carattere non è possibile senza conoscerle. Carattere profetico. Un hadith trovato in Shama'il e Tirmidhi, numero 215, menziona le seguenti caratteristiche. Il santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, sembrava sempre preoccupato, poiché trascorreva molto tempo a riflettere sull'aldilà e sul destino dei suoi seguaci. Era sempre immerso nei suoi pensieri. Per questo motivo non sembrava mai completamente rilassato. Quando parlava, lo faceva in modo chiaro e lento, in modo che potesse essere facilmente compreso. Parlava in modo conciso, il che significava che le sue poche parole contenevano un oceano di conoscenza. Infatti, questo era uno dei miracoli che Allah, l'Esaltato, gli aveva donato. Ciò è confermato in un hadith trovato in Sahih Muslim, numero 1167. Il santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, non era irascibile, né insultava o disonorava gli altri. Era sempre grato per tutte le benedizioni di Allah, l'Esaltato, anche se sembravano piccole. Non criticava mai il cibo. Non si arrabbiava mai per le cose mondane. Ma si adirò molto quando i limiti di Allah, l'Eccelso, furono oltrepassati, ma anche allora rimase sempre giusto e misericordioso. La risata del santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, era un sorriso. In un hadith trovato in Shama'il e Tirmidhi, numero 227, il santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, ha confermato che a volte scherzava ma diceva sempre la verità. Sfortunatamente, alcuni musulmani sembrano credere che sia accettabile dire piccole bugie che sono definite bugie bianche. Ma questo non è vero. Tutte le bugie devono essere evitate, poiché il Sacro Corano ha maledetto coloro che mentono. Capitolo 3 Ale Imran, versetto 61. Invoca la maledizione di Allah sui bugiardi tra noi. Infatti, in un hadith trovato in Jami' at-Tirmidhi, numero 2315, il santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, dichiarò 3 maledizioni per chi mente mentre scherza. Se questo è il caso di mentire mentre si scherza, si possono immaginare le conseguenze di mentire mentre si ingannano gli altri. A chi non mente nemmeno quando scherza, è stato promesso un castello nel mezzo del paradiso. Ciò è confermato in un hadith trovato in Sunan Abu Dawud, numero 4800. Parte del nobile carattere del santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, era il suo zelo per l'adorazione di Allah, l'Esaltato.
Ad esempio, un hadith trovato in Sahih Muslim, numero 7124, consiglia che il santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, era solito offrire preghiere volontarie così estese di notte che i suoi piedi benedetti si gonfiavano. Quando interrogato su questo, rispose semplicemente che desiderava essere un servitore grato. Anche se un'adorazione così ardente non è richiesta dai musulmani, tuttavia ogni persona dovrebbe sforzarsi secondo la propria capacità di dimostrare la propria gratitudine ad Allah, l'esaltato. Ciò si ottiene al meglio utilizzando ogni benedizione come la forza fisica secondo gli insegnamenti dell'Islam. La grande umiltà del santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, è molto nota. È una caratteristica fondamentale del vero servizio e il suo opposto, ovvero l'orgoglio, sarà una causa per cui si entra all'inferno anche se se ne possiede solo un atomo. Ciò è confermato in un hadith trovato in Sahih Muslim, numero 265. Il santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, ha dimostrato umiltà per tutta la sua vita benedetta. Ad esempio, un hadith trovato in Shama'il e Tirmidhi, numero 315, consiglia di visitare i malati indipendentemente dal fatto che fossero poveri o meno. Ha partecipato ai funerali e ha accettato l'invito di tutti, in particolare dei poveri. Nel corso della storia, queste caratteristiche sono sempre state disprezzate da coloro che possiedono orgoglio. Ma l'Islam insegna ai musulmani a soddisfare questi doveri e altri, poiché possono diventare una causa per cui entrano in paradiso. Ciò è consigliato in un hadith trovato in Sahih Muslim, numero 2374. Un lungo hadith trovato in Shama'il e Tirmidhi, numero 319, evidenzia l'umiltà e la semplicità del santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui. Si dovrebbe tenere a mente che la semplicità è una parte della fede, secondo un hadith trovato in Sunan ibn Majah, numero 4118. Quando il santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, era a casa, divideva il suo tempo in 3 parti. La prima era dedicata all'adorazione di Allah, l'esaltato. La seconda era dedicata all'adempimento dei diritti dei membri della sua famiglia. E la parte finale era per se stesso, ovvero per il riposo. Quest'ultima parte la divise in 2 e ne dedicò metà al pubblico in generale e alle sue esigenze. Il santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, soddisfaceva sempre le esigenze delle persone, anche se ciò metteva lui stesso in difficoltà. Parlava sempre alle persone in base al loro livello di conoscenza e discuteva solo di cose che avrebbero giovato alle persone. Ogni volta che le persone si riunivano con il santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, si discuteva solo di cose utili e tutti evitavano chiacchiere vane. Le persone si allontanavano sempre dai suoi incontri, imparando qualcosa di nuovo che le avvantaggiava. Il santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, pronunciava solo parole utili e necessarie e non amava le chiacchiere vane e inutili. Chiunque lo visitasse si sentiva a suo agio e benvenuto. Il santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, mostrava sempre rispetto per tutti ed evitava sempre di danneggiare gli altri in qualsiasi modo. Il santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, era sempre preoccupato per gli affari degli altri e si sforzava di correggere i loro problemi. Lodava le buone azioni e le incoraggiava. Spiegava gli effetti negativi delle cose cattive e si sforzava di rimuoverle. Seguì la via di mezzo, evitando comportamenti eccessivi e pigrizia per dare un esempio perfetto all'umanità. La persona migliore agli occhi del santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, era quella che desiderava il bene per gli altri e si sforzava di aiutarli. Il santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, iniziava e terminava le sue conversazioni e i suoi incontri ricordando Allah, l'eccelso. Quando partecipava a un incontro, sedeva ovunque ci fosse spazio e non causava mai alcun inconveniente agli altri. Ma ovunque si sedesse, diventava il capo e il fulcro dell'incontro. Soddisfaceva sempre i diritti di coloro che incontrava e con cui sedeva.
Ogni persona credeva che il santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, li onorasse di più. Il santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, lasciava una conversazione solo quando la richiesta dell'altra persona era soddisfatta in modo soddisfacente. Soddisfaceva sempre i bisogni degli altri. Trattava sempre le persone con allegria. Tutte le persone erano uguali ai suoi occhi per quanto riguardava i loro diritti, il che significa che non dava la priorità ad alcuni rispetto ad altri per ragioni mondane. I suoi incontri riguardavano conoscenza utile, modestia, pazienza e sincerità. Tutti erano onorati e nessuno si vergognava in questi incontri. Copriva i difetti degli altri e sottolineava gli errori senza nominare direttamente le persone. Si vedeva che uno aveva più virtù nelle sue riunioni solo se temeva Allah, l'esaltato, più degli altri. Ai giovani mostrava misericordia e amore. I poveri erano trattati con gentilezza e i loro bisogni erano soddisfatti. Si prendeva sempre cura degli stranieri e dei viaggiatori. Un hadith trovato in Jami' at-Tirmidhi, numero 2015, racconta che il compagno, Anas bin Malik, che Allah sia soddisfatto di lui, servì il santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, per 10 anni, e in questo periodo il santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, non si arrabbiò mai con lui se non riusciva a portare a termine un compito che gli aveva assegnato. La moglie del santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, e la madre dei credenti, Aisha, che Allah sia soddisfatto di lei, consigliarono che il santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, non parlasse mai indecentemente né usasse un linguaggio volgare né parlasse ad alta voce. Ogni volta che veniva offeso da altri non si vendicava, anzi perdonava e trascurava. Ciò è confermato in un hadith trovato in Shama'il e Tirmidhi, numero 330. Il santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, non ha mai colpito una donna, un bambino o un civile maschio. L'unica volta in cui ha combattuto è stato per amore di Allah, l'esaltato, per autodifesa contro soldati maschi. Questo è consigliato in un hadith trovato in Sahih Muslim, numero 6050. Un lungo hadith trovato in Shama'il e Tirmidhi, numero 334, discute alcune delle caratteristiche benedette del santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui. Era sempre allegro con le persone e di modi facili. Sorrideva spesso. Era di natura molto dolce. Non parlava mai duramente con gli altri, né possedeva un cuore duro. Non pronunciava mai parole volgari o irrispettose. Non cercava mai i difetti degli altri. Non criticava mai le cose né le lodava troppo. Raramente scherzava, ma non superava mai i limiti. Non era avaro. Se non era d'accordo con il desiderio di qualcuno, non lo scoraggiava mai quando gli spiegava la scelta migliore. Si teneva completamente lontano da 3 cose: dal discutere con gli altri, dall'orgoglio e dal parlare vano. Non disonorava o insultava gli altri, né cercava i difetti degli altri, e parlava solo di cose utili. Il santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, rimase sempre paziente di fronte agli abusi e alla durezza degli altri. Non interrompeva le persone mentre parlavano. Un hadith trovato in Shama'il e Tirmidhi, numero 335, menziona la natura estremamente generosa del santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui. Ogni volta che qualcuno chiedeva qualcosa di utile al santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, non lo negava mai. Era così generoso che, come menzionato in un hadith trovato in Shama'il e Tirmidhi, numero 337, non conservava mai provviste per sé per il giorno successivo, poiché le donava sempre in beneficenza. La sua generosità raggiunse vette tali che anche quando non possedeva nulla da dare agli altri, consigliava al richiedente di prendere qualsiasi cosa dal mercato locale e di dire al mercante che il santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, avrebbe pagato per la cosa dopo. Ciò è confermato in un hadith trovato in Shama'il e Tirmidhi, numero 338. Il santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, ripagava sempre gli altri per i loro atti di gentilezza e doni.
Un hadith trovato in Shama'il e Tirmidhi, numero 339, menziona che una volta al santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, fu dato un vassoio di frutta come regalo. In risposta il santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, diede a quella persona una manciata di gioielli. In un hadith trovato in Jami' Tirmidhi, numero 2472, il santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, una volta dichiarò che nessuno era stato più terrorizzato per amore di Allah, l'eccelso, di lui. Fu sottoposto a tali difficoltà che per 30 giorni riuscì a procurarsi solo pochi bocconi di cibo. Infatti, passavano mesi e non si cucinava nulla nella casa del santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui. Lui e la sua famiglia si sostentavano con acqua e datteri. Ciò è confermato in un hadith trovato in Sahih Bukhari, numero 2567. Ciò non significa che non si debba mangiare. Ma i musulmani dovrebbero innanzitutto apprezzare ciò che hanno. In secondo luogo, dovrebbero godere del mondo materiale entro i limiti dell'Islam, evitando stravaganza, spreco ed eccessi. Oltre 400 ebook, audiolibri, infografiche, podcast e blog gratuiti disponibili sul nostro sito web www.sheikhpod.com.